Se il tuo viso è riscaldato dalla luce delle stelle, l'espazio non genererà il tuo cuore, mai sarai stanco, perché il sentiero guida la tua vita. A città, tra le stelle, tra la gente, nel buio, nella luce, nei cuori, nella vita, e l'ulto vedi, perché l'ulto è stato il dolgo, che prima di loro chiamano il sentiero ti conduce, perché questo è il compito che gli fu assegnato. L'abat alla bassogni tenni, l'episeit könnyen venni, per ammorbidire il passo, per trovare il riparo dal sole, e quando arriva la notte, a csillagok között, tra le stelle, az emberek között, tra la gente, e se vuoi riposare, e se vuoi riposare, a tazz napvilágnal, così che tu possa vedere, in magico sogno, colui che non puoi vedere, alla luce del sole, s'elelotte térdre, omoy, per incinocchiarti al suo cospetto, e per invocare la forza, la vita, e quando il mattino giunge, proseguire il viaggio, che il tuo sentiero è celeste ed eterno, a tündérfényi csillagok között, attraverso la luce di stelle fatate.